Tra poco a mezzogiorno! Taci, uccellaggio! Magari ti sperano! Sono un pericoloso criminale, guarda! Ma nessuno dei tuoi ti assomiglia! Quello di destra mi assomiglia un pochino! Difficilmente! Ma siamo due gocce d'acqua! Oh no, è proprio un'altra persona! Ma allora cosa ci faccio in prigione io? Quello è il saloon, vecchio! Beviti il pongo a mamma! Ma che schifo! Bravo, beviti il pongo! Merobatossica! Il pongo! Beviti il pongo! Ma non mi ascolti! Beviti il pongo a mamma! Ah, il caro vecchio est! Casomai è il vecchio West! Dipende da dove arrivi! È quasi mezzogiorno! Tecnicamente! Ma tu sei commestibile? Probabilmente! E magari ti sparano? Indubbiamente! Ma che bello atteggiamento! Tendenzialmente! Parli pure molto bene! Solitamente! Hai fatto su di classici! Praticamente! Sei un tipo rilassato! Possibilmente! Sempre molto gentile! Naturalmente! Mi presti 100 euro! Difficilmente! E lo prendo per un sì? Ti spacco le braccia! Recepito il messaggio O! Amico! Fammi capire! È tutto così! Odio i Western! Tu dovresti amarli! Scusa! E perché? Sei un cavallo, cazzo! Ascolta! Tu bevi troppo! E tu sei un bel figlio di puttana! Ma! Come ti permetti? Conoscevo mamma! Fidati! Come osi! Undi dietro le siepi! Confesso me la feci! Smettila subito! Che bella novità! Forse sono tuo papà! Padre! Ti tocca mantenermi! Io non ho parole! Né anch'io! Mi ricordo a mio padre! Tu padre? Sì! Solo che lui era un club sandwich! Beviti l'acqua mamma! Ma il pongo di prima! No è acqua! È chiaramente pongo! È chiaramente acqua mamma! Ne hai bevuta troppa mamma! Tra poco è mezzogiorno! Psst! Giovanni! Basta! Con te non ci parlo! Offrimi un gocetto e ti rivelerò dove hanno nascosto l'oro in fondo alla valle! Ah! Quindi in fondo alla valle! No aspetta figliolo! Dove vai? Adios vecchio! Mi hanno sparato signor dottor! Te la sei cercata Miguel! Ma chi duelli sono all'ordine del giorno signor dottor? Io non credo Miguel! Ma te dico di sì! Ma che ne sai! Ha ragione a lui! Ma dove vivete ragazzi? Dimmi che mi salverò! Qual è il contrario di mi salverò Miguel? Sono fottuto signor! Giusto! Bravo Miguel! Sei fottuto! Ma è una ferita di striscio! Seppellitelo! Ma è ancora vivo! Mi ricordi che è il dottore qui Miguel? Sei tu signor dottor! E allora scaviamo una buca e ci buttiamo dentro Miguel! No! In che senso? Bel cappè! È di Miguel! Hijo di puta! Ah! Mezzogiorno è tra poco! Oh! Speriamo! Ha detto il titolo del film! Hai sentito? Così magari succede qualcosa! Allora chi mi affronta? Gringos! Non ho la pistola! Sorry! Per la non violenza sono! Tu vecchio! La mia agenda è piena di impegni! Grazie! Ti sfido io! E tu chi diavolo saresti? Biondo! Uno tipo Terence Hill! Allora cominciamo? Buona fortuna ragazzo! La fortuna non mi serve! Hai baffi disegnati? Sì! Uno a zero per il biondo! Porca troia che suspense! Che vinca il migliore! Chi ha vinto, doctor? Non si capisce! Cosa vuol dire che non si capisce? E stanno in piedi tutte e due! Buuuu! Scrivo! Voglio vincere! Chi pensa! Psst! Cosa? Che c'è? Toccava a te! Ma c'è un sacco di gente che ci guarda! Io sono quello buono che alla fine vince! Io sono molto più carismatico! Allora d'accordo ci vogliamo mettere! È scritto sul copione, mi dispiace! Ah, scusa! Ah! Yeah! Ma sto film è un po' così! Oh, a me mi è piaciuto! Anche a me alla fine è piaciuto! Eh, caro mio, i western sono così! Così come? Un po' come la tua donna! E cioè? Rivisitati! Non capisco! Strano! L'ha rivisitata tutti! Giocattoli dentro i barattoli La collezione di tutti i mostriciattoli Come un amico blu con i tentacoli Che vuol da solo scappare dei giocattoli Giocattoli!